Buon San Valentino, il mio vero cuore batte, batte per te. Questo è il cuore che si inventa per tutti. Questi ora che vanno di moda con i brillantini. Ma questo è il mio cuore vero, il cuore che batte per te, pompa per te. E a un prossimo sole sciolto.